L'altra gamba, la gamba più vicina a rete E ancora Ok E muoviti, più di mezzo passo riesci a farlo nella sua sua difesa Andava bene, andava No, è giusto E salvala, non la fai al cascare Senti, io, queste sessore sguone sono lunghissime Usa le gambe, per lui è impossibile Fate un giro in senso antiorario No, no, ci va lei, ci va lei Andiamo Start the game Vicino, sopra di te, ne devi ripassare questo mitzio di lanciare le cose Alta La gamba più vicina a rete davanti La gamba più vicina a rete davanti Non lanciare la spazzatura La gamba più vicina a rete davanti Oh, Dio santo Io so che se donna lo fai sempre apposta Sì, devo essere a lei la gamba più vicina a rete è quella Eh, lo so che no Immolati per salvare questa qua, non è ancora toccata a uno La gamba più vicina a rete davanti Così va bene Manca sempre la parte in cui dovresti muoverti perché è uno sport No, vabbè Ok Ok Sopra, l'altro di te, tieni i piedi attaccati Non ti voltare usando le braccia L'altra gamba, adesso devo lanciare Giro Giro Ma perché ce n'è una che va contro Vabbè che se donna quindi per te Sinistra e destra contro mano è uguale Ok Vabbè, vabbè La colpa è della paertà dei diritti Io sono sempre stato contro Non ti preoccupare No, non a lei che la fai sbagliare Ma Dio di Dio Io inizio a pensare che tu sei lo straniero qua Ok No, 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 dritto davanti a te Non lo devi passare C'è l'hai su un'unica direzione L'ho semplificato apposta Stai The bugger in front of your target Always Don't give the shoulder to him But Have I Have Yes Teniamo la gamba davanti Vabbè, la piedra, la piedra Di l'altro Andiamo C'è un po' troppo a due minuti Pietro, eh E comunque non è ancora alta C'è un po' troppo a due minuti Pietro Bella Bella Ok Ok Giro Usa le gambe Le gambe Non le braccia, le gambe Non le braccia, le gambe Non le braccia, le gambe Poi una macchina Andiamo, andiamo frontale non esiste questa cosa qua rialzare lo ammazzo in piedi, in piedi non guardare, non fare l'energia ok non usare le braccia limita la voglia di finire il ginocchio giro le spalle sempre a rete non guardare dove arriva il pallone altezza io pigrizia sempre la faccia a rete speri che lui si muove lì ora ti ripeto, si aspetti che lui si muove lì rimaniamo partito a tempo di deciso già così è troppo lontano e gli stai con la faccia a rete non guardare dove arriva il pallone altezza Pietro ritorna a posizione voltati sul palo voltati sul palo non ce lo mandare con le braccia l'ammazzo non ce l'avere con le braccia ma non ce l'avere con le braccia che si muove lì non ce lo mandare con le braccia non ce lo mandare con le braccia Altezza Devi usare le gambe No, due mani Le gambe Stop Manca un giro e abbiamo finito Ok, al posto Bebe